il natale qual masso che dal vertice di lunga erta montana abbandonata all'impeto di rumorosa frana per lo scheggiato calle precipitando a valle batte sul fondo e sta ladove cadde immobile giaci in sua lenta mole ne è per mutar di secoli fia che rivede al sole della sua cima antica se una virtù da amica in alto non trarrà tal si giaceva al misero figliol del fallo primo dal dì che un ineffabile ira promessa all'imo d'ogni malor gravollo don del superbo collo più non potea levar qual mai tra i nati all'odio qual era mai persona che al santo inaccessibile potesse dir perdona far nuovo patto eterno al vincitore inferno la preda sua strappar ecco c'è nato un pargolo ci fu largito un figlio le avverse forze tremano al muover del suo ciglio all'uomo la mano e i porge che si ravviva e sorge oltre l'antico onor dalle maggioni etere sgorgo una fonte e scende e nel borron de triboli vivida si stende stillano mele i tronchi dove copriano i bronchi ivi germogli al fior o figlio o tu cui genera l'eterno eterno seco qual ti può dire de secoli tu cominciasti meco tu sei del vasto empiro non ti comprende il giro la tua parola il fe e tu degnasti assumere questa creata argilla qual merto suo qual grazia a tanto onor sortilla se in suo consiglio ascoso vince il perdono pietoso immensamente egli è oggi agli è nato ad effrata vaticinato stello asceso un'alma vergine la gloria di israello grave di tal portato da cui promise è nato donde era atteso sci la mira madre in poveri panni il figliol compose e nel lume il presepio suovemente il pose e l'adorò beata innanzi al dio prostrata che il puro sen l'aprì l'angel del cielo agli uomini nuncio di tanta sorte non dei potenti volgesi alle vegliate porte ma tra i pastor devoti al duro mondo ignoti subito in luce appar e intorno a lui per l'ampia notte calati a stuolo mille celesti strinsero il fiammeggiante volo e accesi in dolce zelo come si canta in cielo a dio gloria cantar l'allegro inno seguirono tornando al firmamento tra le varcate nuvole allontanossi e lento il suon sacrato ascese finché più nulla intese la compagnia fedel senza intugiar cercarono l'albergo poveretto quei fortunati e videro siccome a lor fu detto videro in panni avvolto in un presepe accolto vagire il re del cielo dormi o fanciull non piangere dormi o fanciull celeste sovra il tuo capo stridere non osi nelle tempeste use sull'empia terra come cavalli in guerra correre davanti a te dormi o celeste i popoli chi nato sia non sanno ma il dì verrà che nobile retaggio tuo saranno che in quell'umile riposo che nella polva ascoso conosceranno il re end of il natale by alessandro manzoni andiamo a tutti Grazie a tutti.